Stavo alla finestra, come tutte le sere di novembre, quando la pioggia batte sul selciato così. Il tuo cappotto blu è ancora dietro la porta. Il terzo martedì senza di te. Contavi le gocce sul vetro, dicevi che ogni goccia portava un nome. Roma ti piaceva così, bagnata e silenziosa, come una cosa vecchia che sa aspettare. Piove ancora su via del Corso, come quella sera di gennaio. Piove ancora sulle strade che conosci, come le conosco io. Piove ancora e io rimango qui a guardare dove sei passata. Ho preso il cappotto, non il tuo, il mio. Ho chiuso la porta piano, come si chiude quello che non si chiude mai del tutto. Piove ancora su via del Corso, come quella sera di gennaio. Piove ancora sulle strade che conosci, come le conosco io. Piove ancora e io rimango qui a guardare dove sei passata. Non so perché mi alzo, non so dove vado, so solo che le scarpe conoscono ancora la strada verso di te. Sono sceso in strada, la pioggia mi ha preso, senza fare domande. La tua tazza è ancora lì sul tavolo. Piove ancora, piove ancora, piove ancora. A un certo punto ho visto la luce di un bar. Ho rallentato, ho continuato. La pioggia era la stessa. Sono uscita da Via della Croce, non verso Piazza del Popolo, non verso il Pincio, verso Campo dei Fiori, perché quella notte avevo bisogno di andare dove non fossimo stati insieme, dove le pietre non sapessero niente di noi. Ho evitato
via del Babuino, il Pincio, piazza Navona, tutti i posti che erano nostri, non perché facesse male passarci, perché non volevo che le strade mi ricordassero in quale direzione eri tu. Le strade di Roma le conosco tutte, ma quella notte ne ho scelte solo alcune. Le strade che non sapevano il tuo nome, e camminavo nella direzione opposta senza sapere che anche tu stavi camminando da qualche parte verso niente. A Campo dei Fiori mi sono fermata, non c'eravamo mai stati insieme. Era solo una piazza con le bancarelle chiuse, nessun posto dove appoggiarsi a ricordare. Ho respirato per la prima volta quella sera e mi è dispiaciuto che mi dispiacesse meno. Le strade di Roma le conosco tutte, ma quella notte ne ho scelte solo alcune. Le strade che non sapevano il tuo nome, e camminavo nella direzione opposta, e per un momento mi sembrava di respirare, e non sapevo se fosse un buon segno o no. A un certo punto ho visto la luce di un bar, ho rallentato, ho continuato. La pioggia era la stessa di quando uscivo con te, solo che stavolta non c'eri tu a tenermi l'ombrello che non avevo. Roma di novembre, le strade che non sapevano, e io che camminavo nella direzione che avevo scelto, senza sapere che anche tu stavi scegliendo una direzione quella notte. Lei ha detto: vieni, ti faccio vedere il Vesuvio di notte. Ho pensato, è un vulcano, L'ho visto dal treno, ma sono venuto. perché quando dice vieni ha una maniera di dirlo Che non si rifiuta. Lo porto sempre al Vesuvio di notte, no, non sempre. non lo porto mai nessuno. È la prima volta che lo porto da qualche parte di notte. Non so perché Ho pensato che era il posto giusto per lui. Eravamo sul lungomare, il Vesuvio dall'altra parte del Golfo Nero, con quella forma che non assomiglia a niente che ho visto prima. Le ho chiesto, ti fa paura, mi ha guardata, come se fosse la domanda sbagliata. mi ha chiesto, Se mi fa paura, gli ho detto, è casa mia. fa paura. Alle case, il posto dove stanno, gli ho detto no. Ma ho pensato, Forse sì, ma è una paura che
che conosco e che preferisco a nessuna paura. Il Vesuvio di notte che non si muove e noi che stavamo fermi a guardarlo, come se aspettassimo qualcosa che non sarebbe successo quella notte. Il Vesuvio di notte, Napoli, tutta intorno, e quella sensazione di essere nel posto giusto, senza averlo scelto, senza averlo cercato, senza sapere ancora cosa significava. A un certo punto ha detto: Capisco, perché non fai paura? non è il tipo di cosa che fa paura, È il tipo di cosa che ti ricorda quanto sei piccolo e che non è necessariamente un problema. Ho pensato, esatto, non avrei saputo dirlo meglio, ma non gliel'ho detto. Non so quanto siamo stati lì abbastanza per sentire il freddo che viene dal mare di notte, abbastanza per non accorgercene subito, abbastanza per capire che non stavo pensando a nient'altro. il Vesuvio di notte che non si muove e noi che stavamo fermi a guardarlo. Il Vesuvio di notte, Napoli, tutta intorno, e quella sensazione di essere nel posto giusto, senza averlo scelto, e di non volere che finisse quella cosa lì, qualunque cosa fosse. Tornando camminava un passo avanti a me, Camminavo un passo avanti per non dover guardarlo. mentre pensavo, Ho allungato il passo allungato il passo, e per un po' abbiamo camminato alla stessa velocità, senza dirlo, senza deciderlo, come si fa con le cose che vengono da sole. il Vesuvio di notte, Napoli, il mare, due persone che camminavano alla stessa velocità, senza averlo deciso, verso qualcosa che non aveva ancora un nome. Via Condotti, le 5 del pomeriggio, il caffè greco, come tutti i turisti. Mi sono seduto al banco, ho guardato la stanza e c'eri tu, a un tavolo in fondo con un libro e la testa leggermente di lato. Non leggevi veloce, ti fermavi, come se alcune parole pesassero più delle altre. Ho ordinato qualcosa, non so cosa, ho fatto finta di guardare fuori, ma guardavo te che guardavi, come se nel libro ci fosse qualcosa che solo tu riuscivi a vedere. Ha alzato gli occhi non verso di me, verso la finestra, come se aspettasse qualcosa che non ero io. E io ho pensato, questa persona sa aspettare le cose nel modo giusto,
ed era una cosa che non sapevo di voler imparare. Ha chiuso il libro senza mettere il segno, come chissà dove aveva smesso. Ha lasciato i soldi sul tavolo, si è alzata, ha guardato ancora la finestra, poi uscita, senza guardare verso di me, perché non sapeva che c'era qualcosa da guardare. Ha alzato gli occhi non verso di me, verso la finestra, come se aspettasse qualcosa che non ero io. E io ho pensato, questa persona sa aspettare le cose nel modo giusto, e non lo sapeva ancora, e nemmeno io. Sono rimasto al banco ancora un po'. Il barista ha portato qualcosa che non avevo chiesto. Ho guardato il tavolo in fondo, la sedia, il bicchiere che lei aveva lasciato, e ho pensato, domani forse torno. Vi ha condotti alle 6, la luce era cambiata, Roma continuava come sempre, e io avevo il nome di un caffè e nessun altro modo per ritrovarti. Ero seduta al tavolo in fondo con un libro e c'era qualcuno al banco che fingeva di guardare fuori. Ho abbassato gli occhi sulla pagina, ma sapevo che guardava me. Ero seduto al banco con qualcosa che non ricordo, e c'era una donna a un tavolo che leggeva con la testa leggermente di lato. Ho ordinato qualcosa per avere una ragione di restare. Eravamo nello stesso posto, lo stesso pomeriggio, lo stesso momento, e ognuno di noi guardava senza che l'altro sapesse di essere già visto, già scelto, già perso, senza ancora saperlo. Ho chiuso il libro senza mettere il segno, perché sapevo
dove avevo smesso, anche perché speravo di tornare presto, con una ragione diversa per sedermi a quel tavolo. Sono rimasto più del necessario, ho guardato il barista come se stessi decidendo qualcosa, stavo solo aspettando che alzassi gli occhi un'altra volta verso di me. Eravamo nello stesso posto, lo stesso pomeriggio, lo stesso momento, e ognuno di noi guardava senza che l'altro sapesse di essere già visto, già scelto, già perso, senza ancora saperlo. Sei uscito prima di me, Ti ho vista ancora dalla porta, ho aspettato un momento, anch'io, e nessuno dei due è tornato indietro. Via, condotti alle 6, la luce che era cambiata e il nome di un caffè e nessun altro modo per ritrovarsi. Mergellina la mattina con quel sole che non chiede permesso. Mi sono seduto al primo bar che aveva i tavolini fuori. Ho ordinato un caffè Senza sapere che era il caffè più buono, che avessi mai bevuto. lo vedo spesso chi arriva da fuori E si siede qui con quella faccia di chi non sa ancora che questo posto non è un bar. E Mergellina che è diverso, gli ho portato il caffè. Lui ha detto grazie in modo strano, come chi non è abituato a essere servito con il mare davanti. Mi ha chiesto se era la prima volta a Napoli, le ho detto di sì. Mi ha detto, Si vede ma non come insulto, come una cosa che si constata e basta. gli ho detto si vede perché guarda tutto Come se potesse. finire. Quelli che vengono spesso, Non guardano più, quelli che arrivano per la prima volta. guardano ancora. Lui guardava ancora e mi sembrava una cosa Da non sprecare. il caffè di Mergellina con il mare davanti. È una conversazione che non avevo previsto Che andasse così avanti. Il caffè di Mergellina La mattina con quel sole e qualcuno che guardava ancora le cose come se potessero, finire e aveva ragione. e non lo sapeva ancora. Le ho chiesto del mare se ci si abitua. Mi ha guardato come se avessi detto una cosa strana. Ha detto Non è una questione, di abituarsi, è una questione. di appartenersi, Non ho capito subito, ma ho fatto. come se sì. Ha fatto finta di capire Lo si vede, quando qualcuno fa finta, ma non gliel'ho detto, perché la domanda era giusta. anche se Non sapeva ancora cosa stava chiedendo.
Il caffè di Mergellina con il mare davanti. È una conversazione che non avevo Previsto che andasse così avanti. Il caffè di Mergellina la mattina con quel sole e qualcuno che faceva le domande giuste senza sapere che erano giuste. E questo Era il punto. quando mi sono alzato per andare. Ha lasciato più del dovuto sul tavolo. Non sapevo il nome del posto. Mergellina, Gli ho detto, Mergellina, come se bastasse saperlo per tornare. Il caffè di Mergellina la mattina, il mare davanti e un nome da ricordare per tornare. Quando si vuole tornare da qualche parte. Ho spinto la porta, il vetro era appannato di caldo, l'odore del caffè e della pioggia sul cappotto. La luce era quella luce gialla bassa che fa sembrare le cose più vecchie di quanto sono. Ho detto 2, per favore, come ho sempre detto. Poi ho fatto silenzio un secondo, forse meno. Ho detto no, 1 soltanto. Il barista non ha risposto, ha fatto un solo caffè. C'è un posto sul banco dove non c'è nessuna tazza, c'è uno spazio preciso della misura di te. C'è un posto sul banco che non riesco a non guardare, la tua tazza non c'è e si vede. Bevevi in piedi, sempre in piedi al banco, 2 sorsate e via. Dicevi che il caffè freddo non vale niente. Guardavi le persone dalla finestra bagnata, le nominavi tutte come se le conoscessi. C'è un posto sul banco dove non c'è nessuna tazza, c'è uno spazio preciso della misura di te. C'è un posto sul banco che non riesco a non guardare, la tua tazza non c'è e si vede. Il barista ha messo giù la tazzina davanti a me, ha aspettato un momento, poi si è girato, ha lavato un bicchiere. Certi baristi di Roma sanno quando non parlare. Ho bevuto il caffè da solo, ho messo giù la tazzina accanto allo spazio vuoto, ho preso il cappotto, sono uscito di nuovo sotto la pioggia, la porta si è chiusa piano.
Sono le 6 del mattino, la pioggia ha smesso, c'è solo quella luce grigia di novembre che non decide tra la notte e il giorno. Il cappotto è ancora dietro la porta, le finestre guardano fuori senza di me. La tua tazza è ancora lì sul tavolo, è ancora lì. Mi sono avvicinato, l'ho presa in mano, era leggera come sempre. L'ho rimessa nello stesso posto preciso. La tua tazza è ancora lì sul tavolo, non l'ho lavata, non l'ho spostata, è ancora lì. Avrei potuto lavarla, so farlo, ho scelto di no. Non so ancora per quanto. Fuori ha smesso di piovere, il selciato brilla ancora, ma la pioggia è finita. Ho guardato il cappotto dietro la porta, ho guardato la tazza sul tavolo, ho guardato la finestra senza andarci. Sono rimasto seduto dov'ero. Se oggi cambierà qualcosa, non so se domani. La tua tazza è ancora lì sul tavolo, non l'ho lavata, non l'ho toccata, è ancora lì. Erano le 6, forse le 7. La pioggia aveva smesso. C'era quella luce grigia di novembre che non decide tra la notte e il giorno. Dormivi ancora con quella maniera di occupare tutto il letto, come se sapessi di essere solo. Mi sono alzata piano, ho preso le cose in silenzio, ho guardato la stanza una volta sola, non 2 volte, perché la seconda volta non avrei fatto quello che dovevo fare.
preso la borsa, sono andata in cucina. La tazza l'ho lasciata sul tavolo, non per dimenticanza, non per caso. L'ho lasciata perché non avevo altre parole, e quella tazza era l'unica cosa che poteva dire quello che non riuscivo a dirti mentre dormivi e io me ne andavo. Questa è la lettera che non ti scrivo, quella che brucio prima del mattino, sempre, perché solo qui posso dirti quello che davvero ho da dirti e che non potrei firmare o spedire o anche solo lasciare nel cassetto con il mio nome sopra. Ti aspetto ancora, non in modo concreto, non aspettando che tu suoni alla porta, in un altro modo. Ogni volta che cammino in una via dove sapevo che potevi essere, mi sorprendo a guardare le facce. Non lo faccio apposta, lo faccio sempre, da 5 anni, e non smette. Mio marito è un uomo buono, non scrivo questo per dirti il contrario, lo scrivo perché è vero. Mi vuole bene in quel modo che impari con il tempo, sicuro, e io gli voglio bene in quel modo che impari quando non puoi amare nel modo che avevi imparato prima. Vivo 2 vite, una con lui in casa, nei gesti normali, nel modo in cui prepariamo la cena, nel modo in cui ci diciamo buonanotte una con te, che esiste solo nelle ore in cui sono sola, nei minuti in cui aspetto qualcosa sulla strada, nei pensieri che faccio e poi cancello prima di dormire. Quando ho ricevuto la tua lettera non ho pianto, mi sono seduta con la busta in mano e ho sentito una cosa che non sentivo da 5 anni. Ho sentito di essere ancora viva, non perché non lo fossi, perché c'è una differenza tra essere viva e sapere di esserlo. E io quella differenza l'avevo persa e non sapevo nemmeno di averla persa finché la tua busta non me l'ha restituita. Adesso piego questo foglio, lo metto sulla candela
Guardo il bordo che comincia a bruciare. È una cosa che ho fatto molte volte. Ho un piccolo recipiente sul davanzale apposta per la cenere delle lettere che non scrivo. Mio marito pensa che sia per i fiammiferi, non gliel'ho mai corretto. Ho bruciato quello che volevo dirti, adesso scriverò quello che posso dirti. Saranno due cose diverse e tu leggerai solo una. Cara, mi sono fatto una domanda questa settimana che non ti ho scritto nelle altre lettere, me la sono fatta camminando sotto i portici di via Castiglione, che è la strada che faccio ogni mattina alla stessa ora. La domanda è: se ci incontrassimo per strada, cosa faremmo? Caro, ti scrivo una cosa che non avevo intenzione di scrivere. L'altro giorno Camminavo in via del Corso e ho visto un uomo di spalle con il cappotto. che avevi tu. Ho rallentato, ho capito subito che non eri tu, Ma ho pensato per un momento, e se fosse lui, cosa farei? ho pensato ci fermeremmo, diremmo il nome dell'altro con quella voce che si usa quando si incontra qualcuno che non si aspettava. Poi non so Cosa verrebbe dopo? non riesco a immaginarlo. Oltre quel punto il nome detto e poi non so. Ho pensato mi fermerei, Lo guarderei e lui guarderebbe me, e ci vedremo come siamo adesso, non come eravamo. e non so se sarebbe una cosa bella o una cosa che fa un altro tipo di male, Quello che fa vedere le cose, cambiate in modo che non si può. fare niente. Ho pensato anche, forse non ci fermeremmo, forse uno dei due svolterebbe prima, non per vigliaccheria, per gentilezza, per darsi il tempo di prepararsi a quello che l'altro è diventato senza di noi, e a quello che noi siamo diventati senza di lui. Ho pensato anche, forse non ci riconosceremmo, 5 anni cambiano le facce, o forse ci riconosceremmo subito, prima ancora di vedere il viso, dal modo di camminare, dal modo di tenere le spalle, dal modo che ha il corpo di muoversi, che non dimentica anche quando la testa ha dimenticato. Se ci incontrassimo per strada, Non so cosa faremmo, so solo che ci incontrerei come si incontra qualcuno, che si è portato dentro per anni, con quella cura e quella paura, che si porta quello che non si vuole perdere, ma che non si può. tenere. Se ci incontrassimo per strada, Non so cosa
So solo che ti guarderei come si guarda qualcuno che si conosce in un modo che non si conosce più. nessuno, Con quella distanza e quella vicinanza che hanno solo le cose che sono state vere e sono ancora vere in modo diverso. Forse è meglio non saperlo, forse è necessario non saperlo, tenerlo come domanda senza risposta per avere qualcosa. che appartiene solo a noi. Se ci incontrassimo per strada, Forse sarebbe già abbastanza così, due lettere scritte lo stesso giorno con la stessa domanda che si sono incrociate per posta. senza saperlo. Senza saperlo. Caro, ti scrivo questa lettera con una calma che non avevo nelle altre. Non perché non ci sia niente da dire, perché so già quello che voglio dirti e so come dirlo senza cercarlo mentre scrivo. Ci vuole del tempo ad arrivare a questa calma, ce ne ho messi abbastanza. Queste lettere ci hanno dato qualcosa, non so come chiamarlo. Il permesso forse di sapere che l'altro esiste, che esiste ancora in modo reale. Non come memoria, come persona che compra il pane e conosce il gatto del palazzo e mangia il martedì e il giovedì con un collega che si chiama Aldo. Questo mi ha fatto bene, sapere che esistevi così, in modo concreto e piccolo e reale. Ci ha fatto del bene scriverci, non perché abbia cambiato niente, non perché abbia risolto niente, ma perché alcune cose non hanno bisogno di essere cambiate o risolte, hanno bisogno di essere dette, di esistere fuori dalla testa, anche solo in una busta, anche solo tra noi. Ho deciso di non scriverti più, non perché tu abbia fatto qualcosa di sbagliato, non perché io sia arrabbiata, perché ho capito che c'è un momento in cui le lettere hanno fatto quello che potevano fare, e continuare sarebbe tenerle in vita oltre il tempo giusto, e io non voglio farlo né a me né a te. Ci ha fatto del bene scriverci, non perché abbia cambiato niente, non perché abbia risolto niente, ma perché alcune cose non hanno bisogno di essere cambiate o risolte. E adesso lo so, e adesso basta, e basta. È una parola che fa paura e che invece a volte è solo la parola giusta. Voglio che tu sappia che
che sono contenta di aver ricevuto la tua prima lettera, che sono contenta di aver risposto che Bologna con i suoi portici e il suo caldo che entra dal basso mi sembra un posto giusto per te, non il posto che avrei scelto, il posto giusto che è diverso e che spero tu lo sappia già. Tienimi nel modo in cui si tiene quello che è stato vero, non come qualcosa che manca, come qualcosa che c'è stato. E io terrò a te nello stesso modo, in quello spazio che non ha nome, ma che esiste in tutti e che a volte si riconosce camminando per una via che si credeva di aver dimenticato. Ho piegato la lettera, l'ho messa nella busta, questa volta la spedirò. Basta così, non come addio, come il modo giusto di tenere qualcosa che è stato vero. Termini di notte, la grande volta illuminata, e sotto i treni fermi che aspettano di partire, le voci sul tabellone cambiano in silenzio, nessuno le guarda a quest'ora. Ho camminato fino al 7, non so perché il 7, forse nessun motivo, forse tutti i motivi. Sul binario c'era solo un uomo con una valigia e la pioggia sul vetro del finestrino. Da quale binario sei partita? Senza dirmi da quale binario, da quale treno, verso quale città, da quale mattina ho smesso di aspettarti, senza sapere che smettevo. Amavi le stazioni, dicevi che erano l'unico posto dove tutti stavano andando da qualche parte. Guardavi il tabellone come se cambiasse da un momento all'altro per te. Da quale binario sei partita? Senza dirmi da quale binario, da quale treno, verso quale città, da quale mattina ho smesso di aspettarti, senza sapere che smettevo. Non lo saprò mai da quale binario, non è questo il punto. Il punto è che sei partita senza che io fossi lì
a guardare il treno andare. I treni continuano a partire, anche quando non ci guarda nessuno. Sono uscito da Termini sotto la pioggia, ero arrivato al binario 7 senza sapere perché, senza trovare risposta. Piazza Navona di novembre, le fontane nel buio bagnato, due persone ballano sotto l'unico lampione acceso. Non li conosco, ma conosco il modo in cui lui la tiene, che non vuole lasciarla andare. Mi sono fermato ai margini della piazza, come chi guarda una cosa che non gli appartiene più. D'estate qui i musicisti suonavano fino a tardi e tu mi trascinavi per mano a ballare in mezzo a tutti. Ballano sotto la pioggia come ballavamo noi. Forse qui, forse era qui, su questo stesso pavimento bagnato. Ballano senza sapere che questo posto ci appartiene, che ci appartiene ancora, anche se non ci siamo più. Fingevo di non volere, mi facevi ridere con quella tua certezza che il ballo fosse necessario. Poi ballavo e non ricordavo più perché resistevo. Solo la tua mano e il ritmo sotto i piedi. Ballano sotto la pioggia come ballavamo noi. Forse qui, forse era qui, su questo stesso pavimento bagnato. Ballano senza sapere che questo posto ci appartiene, che ci appartiene ancora, anche se non ci siamo più. Hanno smesso di ballare, lei aveva freddo, lui ha tolto il suo cappotto, gliel'ha messo sulle spalle, lei ha riso di qualcosa e sono andati via insieme. Sono rimasto io con la piazza vuota. Ho ripreso a camminare lentamente, come si cammina quando non si ha fretta di arrivare. Ho guardato le fontane di Bernini nel buio, lui le ha fatte per qualcuno che amava anche lui.